care amiche di Mister Topolini, quello che ho di fianco non è Roberto Bolle, ma è il fratello di Roberto Bolle, l'aspirante al titolo di Mister Topolini numero 8. 8, no scherzo, nel senso che è un bellissimo ragazzo, tra l'altro assomiglia anche insomma Roberto Bolle, è un complimento, spero l'hai preso come un complimento. Sì, assolutamente sì. Anche perché hai praticamente gli scacchi qua, degli addominali d'acciaio, va bene. Allora raccontaci un po' di te, dai, cosa fai nella vita, chi sei, da dove vieni, dove vuoi arrivare? Allora, studio e lavoro, la passione per il canto, a tempo perso mi sono iscritto qui, per gioco, divertimento e vediamo come va a finire, dai. Quella del canto potrebbe essere una passione che magari grazie a Mister Topolini potrebbe essere pubblicizzata e esternata nelle nostre varie feste. Magari mi piacerebbe. Che è un genere o un cantante a cui ti ispiri? Tiziano Ferro, assolutamente. Tiziano Ferro, il grande Tiziano Ferro, davvero un grande cantautore, ma tu sei anche cantautore al di là di interprete? Cantante e basta. Cantante, va bene, cantante. Senti, sogno nel cassetto, quindi quello di diventare un cantante o un fotomodello professionista a livello mondiale? Sarebbe bello anche questo, sì. Tutte e due. Tutte e due. Tutte e due, non sarebbe male. Senti, cosa fai attualmente di bello nella vita? Studio e lavoro, ho detto, sono impiegato. Impiegato, ecco. Sì, sì. Ben impiegato. Come mai ti sei iscritto a Mister Topolini? Cosa ti aspetti da questa esperienza? L'ho già detto, ho detto un po' di... per divertimento così. Divertimento, parola chiave divertimento, va bene. Allora, quella è la telecamera, avrai sicuramente già un sacco di fans, no? Di amiche che ti seguiranno e quindi a te, ecco, di quello che vuoi oppure fai qualche saluto. Saluto tutti quelli che mi conoscono, classico, e votatemi. In bocca al lupo. Il lupo.